Che tutto sostieni ed evolvi. La via mistica, cerchio K, attraverso Marco, a cura di VB, frate Bernardo. Altissimo Signore, che tutto sostieni ed evolvi. Fa' che io non comprenda ciò che desidero comprendere, ma ciò che mi è più difficile. Fa' Signore che io non mi ponga delle mete. Fa' che io comprenda che ogni meta che mi pongo è una richiesta fatta a te. Non vi siano mete nella mia vita. Il mio amore per te non abbia queste limitazioni. Fa' che io possa amarti anche pensando che mi doni le più atroci sofferenze per ricompensarmi di questo amore. E se così non è, possa amarti non di più, ma nello stesso modo come se lo fosse. Che io sia pronto a ricevere da te le cose peggiori, con lo stesso spirito con cui ricevo le migliori. Dico migliori, peggiori, perché fanno comodo ai miei veicoli inferiori questi giudizi. Ma quanto ti ho compresso, Signore, se circoscrivo me stesso? Perché tu sei il mio sé superiore. Tu sei la legge in me, il principio in me. Tu sei il trono e colui che siede sul trono. O Signore, conduci mi là dove ho paura di giungere, nei gorghi dell'intimo che manifesto, lungo gli abissi inesplorati dell'io. Aiutami in questa analisi. Tu sei me e io te. E quando scopro una mia limitazione, fa che io non abbia pietà di me stesso. Ma fa pure che non abbia schifo di me stesso, che non abbia repulsione, perché ti rinnegherei in entrambi i casi. Non abbia io mete e non abbia io giudizio, sia io come sei tu, che fai piovere sui giusti e sugli ingiusti, che fai scaldare del tuo sole i volti puri dei bimbi e quelli spietati degli assassini. Che fai contemplare al saggio un fiore che qualche istante dopo, passando, contempla la prostituta. Non nascondi a lei quel fiore. Fa dunque che io prenda esempio da te, ma che non abbia mete. Fa che io apra gli orecchi e gli occhi, oh Signore, per il miracolo che mi limita nella consapevolezza e mi rende un'unica cosa con te, che mi rende te nell'essere. Amen. Amen.